Niente accade per caso A volte alcuni avvenimenti sono scritti nel destino È un destino fatto di valori e di amore per una maglia storica Qui sogniamo tutti insieme E per me, ora, quel sogno diventa realtà Perché in fin dei conti non potevo negare a me stesso e al mondo di essere un catanzerese vero Col sangue giallorosso Grazie per la visione